Cioè una roba un po' più, cioè un po' meno, però come? Sì. Praticamente questa sera volevamo tavolo, mi prendere la mano. No, stai okay. Incazzate, io lavoro. Stasera volevamo praticamente pure un comodo, tanto so quello che devo dire qui. Quello che hai fatto in generale, quello che hai fatto alla generale. Vai. Allora aspetta che ti tiro il filo. Boh, siamo pronti. Paolo, sei pronto? Manuel, sono pronto. Vai. No, ho detto, Saulo, io ti chiami Saulo, quindi. Saulo, sei pronto? E io ho detto, Manuel, perché ti chiami Manuel, sono pronto. Vai, allora vai. No, perché forse non hai sentito bene. Io ho detto, Saulo, e ti chiami Saulo appunto. Sei pronto? No, forse non hai sentito bene, io ho detto, Manuel, sono pronto. E lui viene qui! Basta dire... E girati. Ho fatto la generale. Riccardo tornava dalla guerra, lo accoglie la sua terra, cingendolo dall'oro. Al sol della calda primavera lampeggia l'armatura del sire vincitore. Il sangue del principe del Moro arrossa nel cimiero identico colore, ma più che del corpo le ferite, a Carlo son sentite le bramosie d'amore. Se ansia di gloria e sete d'onore spegne la guerra al vincitore, non ti concede un momento per fare all'amore. Chi poi impone alla sposa soave di castità la cintura emigrare, in battaglia può correre il rischio di perdere la chiave. Così si lamenta il re cristiano, si inchina intorno al grano di son corona e fiori. Lo specchio di chiara fontanella riflette fiero in sella dei mori il vincitore. Quando ecco nell'acqua si compone, mirabile visione, il simbolo d'amore. Nel folto di lunghe trecce bionde, il seno si confonde, ignudo in pieno sole. Mai non fu vista cosa più bella, ma io non colsi si fatta punzella. Disse Re Carlo scendendo veloce di sella. Cavaliere, non m'accostate, già d'altri gaudio quel che cercate, ad altra più facile fonte la sete calma a te. Sorpreso da un dire si deciso, sentendosi deriso, Re Carlo s'arrestò. Ma più che d'onor poté il digiuno, fremente l'elmo bruno il sire si levò. Codesta era l'arma sua segreta, da Carlo spesso usata in gran difficoltà. Alla donna apparve un gran nasone, un volto da caprone. No,
Da caprone. Caprone. Beh! Ma era sua maestà. Se voi non foste il mio sovrano. E Carlo si toglie il pesante spadone. Non celerei il desio di fuggirmi lontano, ma voi che siete il mio signore. E Carlo si toglie l'intero gabbione. Devo concedermi spoglia d'ogni pudore. Cavaliere egli era assai valente ed anche in quel frangente d'onor si ricoprì. Così giunto alla fin della tenzone, incerto sull'arcione, tentò di risalire. Veloce e luardioso una punzella, repente una parcella presenta al suo signor. È proprio perché voi siete il sire, fan 5.000 lire e un prezzo di favor. È mai possibile, o porco di un cane, che le avventure in codesto reame debbano risolversi tutte con grandi puttane? Anche sul prezzo c'è poi da ridire, ben mi ricordo che prima di partire erano tariffe inferiori alle 3.000 lire. Ciò detto, agì da gran cialtrone, con balzo a leone in sella si lanciò, frustando il cavallo come un ciuco. Tra i glici nel sambuco il re si dileguò. Re Carlo tornava dalla guerra, lo accoglie la sua terra, cingendolo dall'oro. Al sol della calda primavera lampeggia l'armatura del sire vincitore. Oh,